Sotto il sole di Ramacca, 10 squadre, tanta fame. Vincenzo, Riccardo. Cuori accesi, si fa spazio nella storia. Con la Pisci World scrive qui la sua memoria. Corri forte, non fermarti, qui si sogna da vicino. Ogni contrasto, ogni rincorsa porta dritto al destino. Con la Pisci World alzano le mani su. Non viene casante. Mercoledì al Colapisci World Cup abbiamo qui Costa Rica contro Giappone. E dunque, terza partita in arrivo. Costa Rica-Giappone. Vediamo chi vince le casacche. E le casacche le vince il Giappone. Non vale punti però, quindi non serve. Andiamo a leggere le formazioni in campo per questa terza giornata tra gli sbadini di Centineo e i sorrisi di Graziano. Abbiamo il Costa Rica con in porta Lo Piparo, Centineo, Tripoli dell'area, Graziano, Gagliano, Zizzo e Di Salvo. In panchina invece c'è Baiamonte, Mineo e Nino Cascino. Giappone invece con in porta Margarese, a sinistra Levantino, comincia. centrale Gambino, a destra Gastone. Cioè, Riccardo Avrello si sta divertendo Morello, un sacco. a destra Biondo, a sinistra Pastorella e lì davanti Vi faccio finire di leggere la formazione e poi cominciamo con Colapisci World Cup 2026. il Giappone che gestisce subito questa palla in avanti. Nuccio, converge Nuccio, suolata per il sinistro da parte di Morello, ribattuto da Dell'Aria. Rimessa Giappone con Levantino. Nuccio va a passare in mezzo a due, viene fermato, poi ancora il tocco, ottimo qui la chiusura da parte di Centineo, poi Dell'Aria, lo scambio, quella Dell'Aria in avanti, esce Margarese sui piedi di Gagliano. Possesso palla da parte di Gambino. Poi qui attenzione con Lo Piparo, non riesce a evitare il calcio d'angolo. Subito opportunità al corner per Giappone che è partito meglio. Pallone dentro e qui non riesce ad indirizzare Pastorella. Battuta lunga, colpo di testa a prolungare, senza successo da parte di Di Salvo.
quel contrasto con Levantino, poi pallone lungo, colpo di testa direttamente dalle parti di Lo Piparo col tentativo di Biondo dell'aria. Protegge il pallone dell'aria, passa su un giocatore, non sul secondo. La chiave dello spogliatoio dov'è? Già? Ok, perfetto. Facile. Si sono scontrati con Levantino. Vai. Pallone che va al Giappone. Morello, Margarese, Gambino non riesce a servire Levantino, rimessa per il Giappone con dell'aria. Rimessa verso l'area di rigore per la sponda tentata da Zizzo. Allora Morello, scucchiaia dalle parti di Nuccio che controlla. Va Nuccio, poi Morello allarga per la corsa di Levantino che va a mettere al centro. C'è la chiusura da parte della difesa del Costa Rica con Centineo che però sbaglia il tocco per Zizzo. Gambino rischiando un po', in qualche modo la tiene. Morello, tocco largo qui, gran giocata e poi servizio in avanti per Pastorella. Dopo il dribbling da parte di Davide Gastone che qui ritrova il pallone, viene affrontato in maniera regolare da Graziano. Dell'aria, alza la testa e va a lanciare Zizzo. Controllo, ma di fatto serve la palla a Biondo. Poi Morello finge di lanciare, vuole impostare con calma su Gambino. Centineo, anzi Levantino. Biondo, Gambino, Levantino. Biondo verticalizza, Gastone in avanti ancora, Nuccio cerca di uncinarla, non ci riesce ma è calcio d'angolo. Ricordiamo e ringraziamo come sempre i nostri sponsor di questa edizione del Colapisci World Cup 2026. Ringraziamo Colapisci, ristorante pizzeria ad Aspra che è main sponsor di questa edizione, poi CrossFit Bagheria, Off 26 Season e Made in Fisio per la vostra preparazione atletica in estate. E poi abbiamo attenzione perché si è liberato per la conclusione Pastorella, bravissimo Lo Piparo. Poi occhio alla corsa, esce Margarese sui piedi di Zizzo. Morello, lungo per Pastorella che si coordina. Arriva Nuccio, alto. Dell'aria, prova a passare, poi la palla viene gestita in qualche modo da Di Salvo, poi lancio lungo. Rimessa Giappone. Gastone. La banda arriva. Bravo. Buona, anzi buona, ci siamo, ne chiamano tutti. Angeli. Intanto prova a recuperare in qualche modo il pallone Tripoli, non ci riesce, poi va ancora a contrasto, chiude Morello. Giocata di Gastone. Pastorella cerca di passare, lo ferma e poi va a calciare in maniera troppo affrettata però Gagliano.
Gira palla il Giappone con Levantino. Morello lungo, Pastorella prolunga, la toglie dalla disponibilità di Nuccio, non se n'era accorto. È rimessa Costa Rica. Gagliano prova ad allungarla su Zizzo, la chiusura, poi torna da Gagliano, decisivo Gastone, poi Dell'Aria, scarico di Graziano e poi lancio sballato. Morello, molto equilibrio, Gambino scucchiaia verso Biondo, in qualche modo ammortizza il contatto con l'avversario, però recupera Di Salvo per il Costa Rica. Graziano, Tripoli, Scodella dentro a cercare Di Salvo, troppo lungo il suo cross. Morello, lungo, Dell'Aria a vuoto, con lui anche Centineo, poi Dell'Aria chiude su Nuccio, guadagna fallo laterale. Centineo, Tripoli, lancio a cercare Di Salvo, arpiona Morello che poi prova ad arrivare anche per primo. C'è stata la scivolata da parte di Gagliano, rimessa a Giappone. Morello, Pastorella, verticale su Biondo, subito raddoppiato, guadagna rimessa, passata la gestione da parte di Levantino, lancio altra parte dove è arrivato Gastone che non ha potuto controllarla. Lopi però decide di lanciare lungo, colpo di testa da parte di Gambino, poi Biondo in qualche modo. Di Salvo, Dell'Aria, serie di finte, ancora Dell'Aria, fermato però da Levantino che non ci casca. Costa Rica che si riporta avanti, scambio con Di Salvo, Dell'Aria che calcia addosso a un avversario, poi Biondo cerca di innescare Nuccio, anticipo secco di Tripoli in fallo laterale. Rimessa per Morello, Pastorella se la viene a prendere. Alla fine in qualche modo Graziano, Dell'Aria fermato da Pastorella. Qui Morello con la finta di corpo, Biondo allarga su Gastone, cross sul quale c'è lo Piparo. Dell'Aria, lungo, troppo lungo, di testa Gambino, poi però c'è Zizzo che la controlla, Gagliano a memoria, ma non c'era nessuno. Margarese, tornata Gambino, poi ancora Margarese costretto a lanciarla lunga, non può di certo arrivare Nuccio di testa. Dell'Aria cerca di cambiare fronte, va da Zizzo, poi Gagliano anticipa Gambino, cerca anche di girarla verso la porta, non ci riesce. Levantino sempre impostare da dietro, qui però c'è l'errore. Rimessa per Tripoli. Dell'Aria scambia con Di Salvo e prova ad avanzare. Dell'Aria assorbe anche un contatto falloso di Morello, si gioca, Zizzo calcia, respinto.
Dell'Aria controlla e calcia, respinto. Di Salvo protegge, poi cerca di girarsi contro Pastorella, scambia con Dell'Aria, sempre Di Salvo, qui cerca una giocata col tacco che però non riesce. Allora attenzione alla corsa di Nuccio dall'altra parte, ottima la chiusura da parte di Centineo. Zizzo prova ad accelerare, viene chiuso però ottimamente da Davide Gastone. Eccolo Gastone. Gambino. Qui buona la giocata di Morello che innesca Biondo. Nuccio si chiude il triangolo, arriva anche Pastorella. Morello, Gambino, tutto avanti adesso il Giappone, scucchiaiata per Nuccio, poi attenzione allo scambio, ancora Nuccio, respinge lo Piparo, poi cerca l'uscita aggressiva senza commettere fallo Gastone. Guadagna fallo laterale il numero 8 del Giappone. Gambino, Pastorella, la palla allargata da Levantino su Biondo, ora Gambino, ancora Biondo, Levantino, torna da Biondo, Conduci ora, piano piano, conduci. Solo. Pastorella, Conduci piano, gioco. Tiro. Tiro. Pastorella allarga su Morello che la può ricevere, zona invitante, poi Biondo, Levantino, Nuccio viene incontro, cerca di allargare, c'è la deviazione, rimessa Giappone. Nuccio prova a passare, serie di finte, Nuccio si presenta sullo Piparo che è bravissimo come sempre, e poi dovrebbe essere rinvio dal fondo per il Giappone, anzi per la Costa Rica ovviamente. Esatto, rinvio dal fondo per lo Piparo, fondamentale nel riflesso su Nuccio. Qui palla recuperata ancora dal Giappone. Gastone, Biondo di testa, Pastorella, Nuccio subito dall'altra parte per Biondo, chiude tutto in maniera intelligente Centineo, poi riconquista il solito Morello. Gastone, diventa un cross, non può arrivare Nuccio. Intanto pallone che diventa lungo, quasi pericoloso. Morello scambia con Pastorella, ancora Filippo Morello. Gastone, Morello, Pastorella, cercano comunque di fraseggiare gli uomini del Giappone. Palla lunga, neanche il tempo di finire di dire di un Giappone che fraseggia, e poi pallone praticamente buttato. Qui fischio contro Zizio, attenzione alla punizione già battuta per il Giappone, ma si deve ripetere.
Qui intanto la chiusura su Nuccio, allora attenzione Zizzo col tocco e il gol dell'1-0 del Costa Rica ha segnato Gaiano, ripartenza micidiale della Costa Rica, 1-0. Ha segnato la Costa Rica, ha fatto gol il numero 9, il semplicemente Piero Gaiano. Il Giappone in vantaggio nonostante abbia secondo me costruito meglio, però forse poca concretezza. Gastone qui con la bella giocata, apre per Biondo che calcia subito, Lo Piparo sempre attento. Dell'aria qui rischia qualcosa, alla fine Nuccio riconquista, viene trattenuto per la casacca, punizione Giappone che subito si riversa in avanti. E allora calcio di punizione. C'è Biondo che va a calciare, trova la barriera, calcio d'angolo. Pallone messo fuori, Gastone. C'è Dell'Aria che controlla, poi Di Salvo alza la testa, può anche partire palla al piede, Dell'Aria col controllo, Dell'Aria spalla alla porta, deve proteggere dall'arrivo degli avversari, alla fine è scivolata di Graziano. Punizione Giappone con Morello, scambio con Gastone. Nuccio prova in qualche modo a colpirla di testa, c'è Lo Piparo. Tripoli, Dell'Aria, lungolinea, lo scambio con Di Salvo, ancora i due. Poi pallone lanciato lungo a cercare Zizzo, Zizzo addirittura rovescia. Morello, Pastorella cerca di accendersi, Pastorella qui col dribbling su Dell'Aria, poi allarga su Morello. Morello cerca anche lui la giocata, c'è il cross deviato, ci pensa Centineo con la gestione, poi rischia qualcosa, alla fine non ottiene quello che voleva Di Salvo, ovvero il fischio a suo favore. Pallone intanto dentro, Nuccio prova a girarlo, poi spazza Dell'Aria direttamente in fallo laterale dall'altra parte. Siamo verso il finale di primo tempo. Regge il gol di Gaiano. È la banda, via! È la banda, sempre la banda! Un centro eccessivo! Pastorella molto basso a prendere la palla. Gambino, può avanzare Gambino che quasi dimentica il pallone, poi lo ritrova, scarica indietro con Levantino che appoggia Gastone, ancora Gambino fermato, poi arriva Di Salvo, non la tiene in campo.
Morello, Pastorella, poi palla allargata su Biondo, Gastone, qui la palla recuperata per un attimo dalla Costa Rica, poi ancora Giappone in possesso. Levantino, Dai, forza, Davide! Biondo cerca la giocata, intervento di Zizzo, Giovanni, la chiave l'avevi tu, Giovanni. Levantino, Morello, Pastorella, subito raddoppiato, poi prova a passare Danuccio, la palla però è troppo lunga. Lo Piparo, pronto a rinviare, controlla Gastone, che poi scodella, Pastorella, controllo, subito chiusura con Gaiano che fa scudo a Dell'Aria. Cascino ha fatto sponda, poi colpo di testa di Gastone che deve controllarla sul ritorno di Zizzo e alla fine di testa su Margarese. Biondo, lungolinea Nuccio, arriva Biondo come un treno per lui, chiude tutto Centineo. Poi Graziano, Zizzo prova a passare al centro, chiude tutto Morello. Qui Centineo non riesce a controllarla, rimessa Giappone, Pastorella, controllo, Pastorella allarga, Nuccio va dentro, palla troppo lunga per tutti. Ringraziamo e ricordiamo i nostri sponsor. Colapisci, ristorante pizzeria, il sponsor di questa edizione. Mastri Barbieri, parruccheria di Santino Lima e Mona Minafò. Off 26 Season, Made in Fisio e CrossFit Bagheria. Lancio Dell'Aria che ha preso il posto di Lopiparo per battere i rinvii, colpo di testa di Cascino sul quale c'è Margarese. Poi Levantino appoggia a Gastone, Morello, Morello, verticale Biondo, prova a calciare, chiude Dell'Aria proprio sulla fine del primo tempo. 1-0 Costa Rica. Finisce il primo tempo tra Costa Rica e Giappone sul risultato di 1-0 per la Costa Rica, il gol di Piero Gaiano. Tra pochissimo il secondo tempo. La 9,90, la 99.
pronto, secondo tempo tra Costa Rica e Giappone. Ricordiamo il parziale di 1-0 per la Costa Rica di mister Marco Mineo e Nicola Maggiore. Dunque è iniziato il secondo tempo da qualche secondo. 1-0 per la Costa Rica, gol di Gagliano dopo una ripartenza fulminea. Ora il Giappone è chiamato anche a concretizzare quella che è la mole di occasioni costruite, comunque, che non sono state poche. Biondo col tocco indietro, ancora il 4, arriva Morello, cerca ancora di far viaggiare Biondo, chiusura di Cascino, angolo Giappone. Angolo battuto non benissimo, e comunque rimessa per il Giappone con Morello in mezzo, colpo di testa di Salvo, poi Cascino protegge come fa sempre, e poi Tripoli calcia lontano dove c'è Margarese. Gastone, Biondo, Gastone, Gambino, ancora Gastone, batte lungo Gastone, colpo di testa da parte di Dell'Aria. Intanto azione a sinistra di Gastone, anzi di Levantino, tiro cross che attraversa tutta l'area di porta, tutta l'area piccola. Attenzione, Gagliano, palla dentro e ci pensa Zizzo all'improvviso a fare 2-0. Costa Rica ha segnato Zizzo. Attenzione, Gagliano subito. Gol. Dunque si complica adesso per il Giappone. Cinica e concreta la Costa Rica. Qui Nuccio ha subito fallo, punizione. Sulla palla c'è Gambino che chiaramente guarda la porta da lì. A proteggere entrambi i pali Lo Piparo. Fischia l'arbitro. Gambino. Tocco un po' maldestro non efficace di Centineo. Calcio d'angolo per il Giappone che ci crede. Pallone nel mucchio. Lo Piparo. Controlla Dell'Aria ma non controlla bene. Rimessa Giappone, battuta subito. Nuccio fermato ancora da Centineo. Poi Dell'Aria fa touchdown, la spazza via. Attenzione a Zizzo che non arriva. Poi sì, Cascino, sterzata, manata di Gambino, punizione.
Occhio allora alla punizione per la Costa Rica con Nino Cascino. Fischia l'arbitro, la rincorsa è il destro di Cascino che scivola. Morello indietro per Gastone, ora Levantino. Pastorella, scambio volante con Gambino, ancora il 10, va Pastorella, cerca Biondo, poi ancora Gambino a rialimentare. Gambino fermato, rimessa, Giappone. Biondo non riesce a controllarla Gambino, la prova a ripartire Zizzo, ma è bravissimo. Levantino, poi Pastorella fermato. Capire se è stato fischiato il fallo oppure solo per monitorare le condizioni di Pastorella. No, in realtà è stato fischiato il fallo. E allora Gastone, Pastorella prova a fronteggiare, poi Biondo, ancora Gastone, palleggio e cross. Attenzione qui che Centineo e Lopipero in qualche modo evitano guai. Tripoli, fallo di Nuccio. La punizione per Centineo dell'aria. Lancio lungo a cercare Zizzo, controlla a seguire, ancora Zizzo, lo chiude Gastone, arriva Margarese. Qui scivolata vincente di dell'aria, poi Gastone prima di Zizzo. Non credo che abbia fischiato qui fallo il signor Callipo, ma semplicemente monitorare le condizioni di Zizzo. È rimessa infatti, anche se qui sbaglia dell'aria. Allora Biondo, Gastone verticalizza subito Pastorella, fronteggia, poi cerca il cross di Salvo in fallo laterale. Morello, poi serie di tocchi, l'ultimo di Morello. Rimessa Costa Rica, prolunga Cascino, poi ancora Gastone contro Zizzo, il duello si ripete, fallo di Zizzo, punizione Giappone. La battuta alle stelle di Morello che si rammarica. Cerca Cascino! Cerca Cascino! Dell'aria. Prova a passare su Nuccio, prima si gioca poi no. A me sa che non se la pigliava la centrale. Battuta di dell'aria. Cascino cerca la sponda. Piero, non c'è bisogno, Piero! Ti sposta, Piero! Non c'è bisogno! Del 2000 Margarese per Levantino, poi Gastone. Lancio, cercare Biondo, l'anticipo di dell'aria, poi Biondo arriva. Fallo di Zizzo.
Gastone. Finta il tiro, poi cerca di allargare, la palla arriva in qualche modo al limite dove c'è Morello, si lotta, alla fine la meglio Cascino. La palla è uscita. Rimessa. Palla in avanti, Gambino arriva, Centineo poi la mette fuori Tripoli. Pastorella evita la scivolata di Gagliano. Nuccio fermato a Zizzo, è rimessa ancora con la palla messa dentro a Biondo. Morello scarica dentro Pastorella, quasi se la calcia addosso ma c'è ancora Morello. Gastone, la sterzata, viene fermato, poi torna a lottare sulla palla, Gagliano riconquista e poi rimessa Giappone. Rimessa Gastone su Gambino. Levantino. Pastorella. Adesso cerca di prendersi sempre la palla sui piedi il 10 che viene fermato. Biondo. Gastone. Crossa dall'altra parte, stacca Nuccio. Ben marcato da Zizzo. Rimessa per Dell'Aria, stacca Zizzo. Poi Gagliano protegge sull'arrivo di Levantino, tutto regolare per l'arbitro. Biondo, Nuccio, la palla passa, arriva Cascino a chiudere. E poi Tripoli. Gastone. Morello scodella di testa Centineo, non può arrivare Dell'Aria, sarà fallo laterale per il Giappone che ci crede. Chiude ancora Centineo, là attenzione Zizzo, 2 contro 2. Zizzo sterzata, guarda la porta, la cerca col sinistro, chiude Gastone. Rimessa per Zizzo che poi cerca, credo, il tiro, ma sicuramente non una grande idea per l'autore del secondo gol. Pastorella. Morello sterzata, poi ancora spalle alla porta. Pastorella calcia, doppia deviazione. Biondo. Palla verticale, Morello toccato duro, si continua a giocare. Biondo, tiro, lo piparo. Qui attenzione, si continua a giocare. Abito ferma il gioco adesso. Palla restituita, riscodellata al Giappone. Biondo. Levantino, Nuccio. Palla dentro, arriva come sempre Centineo. Cascino. Di Salvo deve liberarsi del pallone, fa male. Morello. Fallo. Punizione già battuta, attenzione perché c'è Pastorella sterzata, Pastorella dentro, Nuccio, palo rete, si riapre la partita col di Nuccio.
È 2-1 adesso. Con la punizione battuta veloce. Gol per il Giappone, ha segnato Nuccio e quindi il parziale varia e va sul 2-1. Qui di testa Levantino, prova subito a pressare alto il Giappone che riconquista la palla. Ultimi minuti della partita tra Giappone e Costa Rica. Pallone scodellato in avanti, colpo di testa ancora di Centineo, poi Gastone addosso a Morello e riconquista la Costa Rica con Cascino che prova ad allungare la falcata palla dentro. Gastone lucido col petto su Margarese. Gambino, squadre lunghe. Biondo non vuole forzare, va da Nuccio. Nuccio converge. Pastorella, Gambino in mezzo a cercare Biondo che viene anticipato. Sarà comunque rimessa per il Giappone che insiste. Pastorella evita Gagliano, poi altra finta. Pastorella al limite calcia. È stata la respinta poi dell'aria, fa un po' di confusione con Zizzo. Arriva ancora Pastorella. Dentro la palla, grande chiusura qui di Tripoli che subisce anche il fallo. Zizzo può controllare, lo ferma Morello. Colpo di testa di Morello, poi Cascino anticipato a Biondo ma arriva prima lui. Ancora Cascino con la palla che arriva, sterzata a destro, fuori. Biondo, Pastorella, Morello, Gastone pensa anche al tiro, palla alta. Lancio di Lopi però. Gagliano, serie di tocchi, poi Gastone la lascia a Morello. Gastone. Gambino verticale, chiude Tripoli, poi prolunga involontariamente Cascino. Gastone. Pallone in avanti, Pastorella. Pastorella prova a passare in qualche modo, ancora le finte, gioca forse eccessivamente da solo, adesso trova Gambino. Pastorella prova ad arrivare, lo chiude Tripoli. Rimessa di Pastorella al centro, Nuccio! Fuori. Palla lunga Levantino, non riesce ad arrivare, c'è Zizzo. Zizzo prova a passare, lo ferma Gambino. Anticipo tentato da Pastorella che poi evita anche un altro intervento. Gambino, Nuccio non riesce. La giocata e poi fischio a favore di Centineo.
Lancio lungo, sbagliato. Fa laterale, Primo, volevo figliare. Biondo va da Gastone. Passaggio intercettato, poi Ma devi salire. Oh, ma no, sto! Devi salire. Vai, Bo! c'è Manfredi. Giorgio cerca favori per la prossima partita, non te ne regalo gol, tranquillo. 4 minuti e Lo Piparo batte lungo, troppo lungo. La rimessa per il Giappone che vuole riprenderla. Morello, Biondo, la palla arriva a Gambino, tiro sporcato, angolo. Smesso di giocare il Costa Rica, forse anche stanco. Pallone deviato a Tripoli, altro angolo. Leva, tiro da fuori, leva. Ora ti voglio, qua ti voglio. Altra palla tesa in mezzo, deviata. Vediamo se riesce a ripartire Zizzo, no. Ha preso velocità il pallone sul campo. Inizia anche a essere umido. Levantino. Pastorello. Guarda la porta, la cerca, guadagna calcio d'angolo. Già battuto l'angolo. Gambino. Pallone scodellato da Morello e qui Lo Piparo l'ha tolta dalla testa di Biondo. Altro angolo, battuto. Pastorella, gli corre dietro Gastone, altro cross deviato, di testa Cascino, ancora Morello a controllare. Morello affrontato da Gagliano. Gastone non riesce a saltare il 9, autore del primo gol. A terra Gagliano. Gastone cerca con questa trivela Nuccio di testa a Tripoli, poi Morello l'ha toccata ancora Centineo, calcio d'angolo. Pastorella, finta e tiro alto. E Lo Piparo dal fondo la lascia dell'aria. Qui ha cercato la giocata a Baiamonte che però è stato fermato. Tocca Cascino. Zizzo accelera, Zizzo la sterzata, ma c'è anche l'intervento di Gambino che resiste anche ad una trattenuta e poi scambia con Levantino. Ancora Zizzo su di lui. Gambino la perde, allora attenzione alla ripartenza col tiro alto di Di Salvo che voleva la punizione. Lo sai. Biondo. Ultimi istanti di partita. Gambino al volo, Pastorella, la palla rimbalza Lo Piparo. E lancio di Lo Piparo a cercare Baiamonte, anticipo di Gastone che prova a salire. Poi Baiamonte si allaccia alla maglia blu col numero 8. Punizione Giappone. Ma sulla palla anche Pastorella, si allontana Gastone e mi sa che calcia Pastorella. Caduti, penso. C'è tanto traffico davanti a Lo Piparo. Fischia l'arbitro.
Parte Pastorella, palla in orbita. Vuole sentire solo 3 fischi la squadra del Costa Rica. Zizzo prova a girarla, ma quasi più per perdere tempo che non per altro, ma alla fine il tempo non lo perde perché Margarese ha già battuto. Gastone, lancio di testa, Nuccio, poi dell'aria che la spazza via. Baiamonte, controllo e tiro fuori. Biondo, lungo ancora Lo Piparo, poi Pastorella, esce ancora Cicciolo Piparo, poi Biondo con l'anticipo tiene la palla in campo, si lotta, serie di rimpalli, sempre Biondo, allontana il solito Centineo. Sei di parte, Batte dell'aria, troppo lungo per tutti. Gastone, lungo, prova a lottare Morello, l'ha toccata lui. Ha rimessa per il Giappone secondo l'arbitro. Confronto tra arbitri alla fine, palla alla Costa Rica. Baiamonte non ci arriva. Margarese la può prendere per lanciare più lungo che può. Stacca di salvo ed è finita qui. Ha vinto il Giappone e ha vinto la Costa Rica 2-1. Costa Rica finisce col punteggio di 2-1 per la Costa Rica. Stup.